Nel 50 a.C. i Galli, abitanti della Gallia, che oggi sarebbe la Francia, furono sconfitti dai Romani dopo una lunga e dura guerra. Valorosi capi, come per esempio il prode Vercingetorige, che oltre ad essere prode era anche molto dispettoso, dovettero deporre le armi ai piedi di Cesare. Tutta la Gallia era occupata. Beh, tutta no, anche se Cesare si vantava nelle sue memorie, intitolate De Bello Gallico, di aver sottomesso l'intero territorio. Un fazzoletto di terra con dentro un piccolo villaggio resisteva infatti all'assedio romano. Ed è proprio qui che noi faremo conoscenza col nostro eroe, Asterix il Gallico, detto anche da Cesare, al quale dava un tremendo fastidio il De Brutto Gallico. E non aveva mica torto Cesare, perché Asterix, eccolo qui che parte per la caccia, bello non era di sicuro. Torna presto, Asterix, eh? Tornerò per la colazione. Ah, ucci ucci, sento odor di Romanucci. Che cosa hai detto, amico? Sto latino sempre così. Nei momenti in cui servirebbe non ce n'è uno che se lo ricordi. Intanto a Petit Bonum, nella tenda di Caius Bonus. Ave Caius Bonus. Ehi, Caio, la pattuglia è tornata. Ave, mio caro Pompilio. Vediamo i prodi. Ave. Oh, se posso, perché accidentaccio vi è capitato? Siete stati assaliti da ingenti forze nemiche, vero? Beh, proprio ingenti, direi. Beh, non si può proprio dire. Sì, erano uno. Sì, neanche tanto grosso, per dire. Ah, uno solo? C'ha da essere un segreto nella forza di questi galli. Bentornato, Asterix. Nessuna novità? Ah, no. Ah, cioè sì. Ho abbottato quattro nemici. Va bene. E io, Felix, vieni a mangiare il cinghialino. Porto ancora due sassetti e vengo. Che buono, Dorino. Speriamo che non se la siano presa a male, no? Altrimenti sono capaci di fare un'altra offensiva. Beh, finché Panoramix il druido continuerà a fare la pozione magica. A proposito, è il giorno della mia razione. Devo andare. Vieni, Obelix. Aspetta, sono appena all'antipasto. Al solito, deve essere intrascato a cogliere il vischio col suo falcetto d'oro. Panoramix! Oh, druido! Eh? Ai, caio, mamma, che male! Che c'è, druido? Ti pigliasse un colpo, m'hai fatto tagliare, figlio d'un gallo! Scusa, druido, ma sai, oggi è il giorno della pozione. Va bene, galletto. Andiamo a casa mia. Ecco la pozione che rende l'uomo invincibile. La pozione magica che rende forti come tori. Racconta un po', druido, qual è la ricetta di questa pozione? Devi essere diventato matto, Asterix. La ricetta è segretissima, soltanto un druido la può sapere. E la sua formula è tramandata di padre in figlio. Posso dirti che c'è del vischio e un'aragosta. Veramente dell'aragosta si potrebbe fare a meno, ma dà un saporino alla zuppa che non mi dispiace affatto. Posso averne un po'? No e no, te l'ho già detto mille volte, Obelix. Sai benissimo che sei caduto nella pentola quando eri piccolo e gli effetti della pozione magica non finiranno mai su di te. Fa una prova e vediamo se funziona, Strix. Vediamo!
Barcellona! Poveracci romani! Mi dispiace per loro. A proposito di romani, che staranno mai complottando? I galli che noi avevamo battuto e trabattuto si pigliano per i fondelli! Ma che fondelli in accidente, ci mettono uno contro quattro! Bisogna scoprire dove siano la loro forza! Ha ragione Marcus Caprius! C'ho bisogno di un volontario! Chi può andare, faccia un passo avanti! Visto che siete tutti uomini del fegato, lasciamo la decisione agli sgabelli musicali. Dare inizio ai giochi! Vecchio gioco romano che la TV copierà tra 2000 anni. 8 legionari e 7 sgabelli. E quando la musica smette? Oh, oh! Tocca a te, Caligole! Tocca a te, Caligole! E io non ci vado proprio per niente. Caligoletto, Cesare ti sarà grato. E a me che me ne frega? E spendo come un gallo se non spili galli! Vabbè, tutto, ce vado. Truccatelo da gallo, andiamo. Intanto, al campo dei galli... Viva Maria Magna! E viva anche noi, i più bei galli della Gallia! I romani sono tranquilli da troppo tempo e non mi piace per niente. Romano quieto te frega da dietro. Occhi aperti e non dimenticare la pozione magica. Viva Bracchelabra, il nostro capo! Viva Bracchelabra, viva il capo! Capo, capo. Di moi, Obelix. Capo, il druido mi nega la pozione. Mi sento giù, mi sento esaurito, debole. Debole? Mamma, aiuto, il cantore, Remidox. Vi canterò un inno che dà forza e coraggio ai guerrieri. Incolti, guidarte se la mangiano sera. Caligoletto è pronto, Caio. Voglio vederlo. Incatenatelo. Portatelo vicino al villaggio nemico. I galli te libereranno. Farai finta di essere uno di loro. Così li potrai spiare e finalmente potremo conoscere il loro segreto. Che ne pensi del mio piano? Beh, io non penso niente. Mi son foresto. E mo parli veneto? Via! Piano, piano! Io son pentone all'obito! Porcaccia! Ma guarda un po' che vado alla gravità! Ma quanta la miseria! Mi andrebbe una bella vacanza. Anche a me prudono un po' le mani, ma i romani si sono fatti prudenti, non sono mica poi tanto fessi. Fermo. Il mio baffo radar segnala nemici vicini, molto vicini. Ma è ancora lunga sta manfrina. Sta zitto, Caligoletto. Dovresti essere fiero di servire Roma e Cesare, non ti pare? Dei romani con un prigioniero nostro. Sotto Obelix. Vogliamo medicarli e poi ricominciamo. No, è tardi. Andiamo.
Andiamo, piccolo mio. Me. Missione compiuta. E adesso via le catene. Ci vorrebbe un martello, dei ferri. Ma i ferri siamo noi. E tu come nasci? Mi chiamo Caligoldo. Caligoldo. Sapete, sto a Lutezia. Per quanto ne so, laggiù Galli e Romani stanno in pace. Sì, proprio così. Ma io ho l'aria troppo astuta. Pensate, m'hanno preso per una spia. Oh, questi romani devono avere proprio il prosciutto sugli occhi. I valorosi, comandati da Marcus Cabus, rientrano nel campo di Petibon, detto anche Piccolo Bon. Ave! I galli sono arrivati, hanno visto e se sono acchiappato Caligoletto. Bella vittoria per noi! E speriamo che Caligoletto ritorni tra noi. Tutto intero. Deve tornare sano, se no lo farò a pezzi con le mie mani. Alea chiatta est. T'ha detto. E quel villaggio, Caligoli Phoenix? Là sarai al sicuro. Ci sono solo galli. Ah, bene. Sì, Asterix e Obelix stanno tornando. E portano qualcosa! Mi presento al gran capo de Gaulle, pardon, dei Galli. Dove sono i nemici? Dove sono i nemici? Voglio i nemici romani, li voglio far fuori, li voglio far fuori! Eccolo qua. E tu sia il benvenuto. Qui starai come a casa tua, fratello. Ah, me. Giorno. Ho giusto composto un canto di benvenuto. Ci rivedremo all'ora di pranzo, Caligoli Phoenix. Va bene. Sono molto curioso di vedere come lavorano il ferro questa gente. Questi galli sono schianti. C'è qualcosa di strano nella loro forza. Caligula Minix, il pranzo è servito. Oggi c'è cinghiale. Cinghiale. Naturalmente c'è un segreto nella vostra forza. Certo, ma è un segreto. Se continui a parlare, il cinghiale si fretta. E non posso conoscere questo segreto. Non sarebbe più segreto. Voglio anch'io conoscere il segreto. No, tu no. Senti, annacci dai miei capisari. Non è giusto. Se fossi come voi, potrei tornare dai miei bambini. Tra noi galli non dovrebbero esserci dei segreti. Che si fa? Io dico di finire di mangiare. I miei cari staranno in pensiero. Vabbè, vieni dal duro. Mm.
Eh? Aio, aio, papà. Ma che gridi? Che cosa vuoi, deficiente? Io? Niente. È il nostro amico Caligula Minix che vuole sapere perché siamo così forti. Niente da fare. No, no, vai, andatevene. Ma io devo tornare a casa, se no perdo il posto. Giusto, cos'è che fai? Beh, sono guida. Lutezia by night. Guido i turisti in cerca di emozioni, mi capite? No, no e poi no. Ok, ok, ho bene capito, va. Comunque tenterò di tornare a casa. E se i romani mi danno in pasto ai leoni, a ogni loro dentata dirò: la colpa è di Panoramix il druido! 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 I leoni, d'accordo! Caligula Minix, torna! Caligula Minix, ritorna! Non posso svelarti il mio segreto, ma io te lo farò assaggiare. Perché? È un segreto al ragù. Chiama anche gli altri, Asterix. La zuppa le cotta! La zuppa le cotta! La zuppa le cotta! La zuppa, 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 la zuppa. Sapete, una porzione di questa pozione rende qualsiasi uomo invincibile fra gli uomini. Mangiala e diventeremo amici, ma la super forza durerà poco. Minestrone? Sì, ma ogni tanto cambio il menù. Faccio supplì di riso, ova in camicia, trippa, gnocchi alla romana, abbacchio. Ma a me non ha fatto nessun effetto. Ah no? Allora solleva quella pietra laggiù. Ma non ce la farò mai. Devi fare più attenzione. E adesso che fate? Si balla. E la festa incominci. Vanno molto, è la moda. Tu non sei un gallo, sei una spia romana. Accettatelo! È inutile, ha appena preso la pozione, è fortissimo. Stupido, è grazie a te che scappa. Ma guarda che faccia tosta.
Chi ha fatto tanto chiasso per dargli la zuppa? Eh? Alla malora. Tanto non sa quasi niente. E gli effetti svaniranno presto. Ah, vecchiaio Bonus! Tengo il segreto della loro forza! È una pozione! E dove sta? Qua! Via con me, Caricoletto! Voglio vedere se stai dicendo la verità! Menali! Forza! E andiamo! Erbe dopo che ci mena! Voglio vedere come farai, dai, Chi dai? Ecco fatto. Roba da mal. Meraviglioso. Peccato non avere la pozione per poterla studiare. Potremmo aprirgli la pancia e prenderne un po'. Fuori morte, provate se questo sta buono, uno! Dai! La tua idea, Marco, c'ha del buono, ma vedi com'è testardo Caligoletto! Parola di Caligola il grande, che era mio nonno! E dimmi un po'. Quanto dura l'effetto di sta pozione? Chissà, non lo so. Alza un po' qua, Pietra. E voilà! Bravo! Mo resta lì così. E quando la pietra diventerà troppo pesante, vorrà dire che l'effetto della pozione è svanito. Passano lì. Sei ammosciato? Sì, purtroppo. Se ci avessi la ricetta della pozione, potrei occupare io quel posto. Il posto di Giulio Cesare. Mentre Caio sogna, nel campo dei galli... Allora io me ne vado a cogliere un po' di fischio. Vuoi che ti accompagni? No. È molto meglio che tu resti qui di guardia. Quella piccola spia romana è molto meno stupida di quello che sembra a prima vista. E ti confesso che sono un po' preoccupato. Tanto vado e torno. Torna e va. Il druido è nel sacco, un mio Caio Bonus. Bravo, Romoletto. In compenso ci avrai un permesso e potrai andare a Roma a vedere i leoni del circo. Circo? Mi piacciono i leoni! I miei leoni del circo! Abbasso i galli! Allora, druido, caccia la ricetta. Ti piacerebbe, eh? E io te torno. Chiamate il boia! Il gallo canterà. Parli? Tu parli. Ma come, noi ti stiamo torturando da due ore e tu ancora ci hai voglia di scherzare? Sai, non perdo mai il mio yugo. Senti, se parli, farò di te un uomo ricco e potente. No. Poi se sterzi, franchi, dollari, rubli. No! Che capoccia dura c'è sto druido. Deve essere d'origine germanica. Ma guarda, proprio a me mi doveva capitare.
druido è andato a togliere Vischio nella foresta e non è tornato. Vado a cercarlo. Attento, Asterix, è un pezzo che non bevi la tua pozione. Eh? Io sono astuto. Panorami! Son francese, ma un po' fesso. Vendo buoi, ma ne ho sol due. Se li vendo, dite un po', a casa mia non tornerò. Se ne avessi almeno tre, non dovrei tornare a pie. Se ne avessi almeno tre, non dovrei tornare a pie. Se ne avessi almeno tre, non dovrei tornare a pie. Aiutate sto frescon a trovar la soluzione. Se ne avessi almeno tre, non dovrei tornare a pie. Aiutate sto frescon a trovar la soluzione. Amico, non ti affliggere. Cambia mestiere. Come? Perché non vendi il carro? E poi? Torni a casa coi buoi. Non dovrai andare a piedi. Oh, il genio prodigioso, luminosa idea! Son francese, ma poco feste. Vendo carri, ma ne ho uno solo. Adesso vuoi tacere, burino? Eh? Dimmi, hai visto passare un druido che aveva del vischio? No. Però ho visto un druido. Non aveva vischio, ma era dentro un sacco e quattro legionari lo stavano portando a Piccolo Bono. Come? Portami nel campo romano! Ma non è sulla mia strada! Piccolo Bono è il più grande mercato di carri. C'è anche il salone del carro usato. Che fortuna ho avuto a incontrarti. Ecco, laggiù. Siamo arrivati a Piccolo Bono. Perché ti nascondi? Sai, voglio fare uno scherzo ai miei amici romani. Che burrone! Adoro gli scherzi! Quest'uomo è proprio un bestione, per mia fortuna, occhio fortuna. Art! Che cosa porti nel carro, villano? Niente! Per Giove, padre! Ma che me stai a sputi? Perché ti arrabbi tanto, grasso Sestilio? Sto burino mi sta a tutti. Ne capisci, parola Claudio? Puoi farlo passare, lo conosco io. È tutto scemo. Oh, per poco questo manda tutto a mo'. Siamo nel campo. Adesso fai lo scherzo ai tuoi amici? No, è già buio. Domattina sarà più divertente. Oh, certo.
arrivato il momento di cercare il druido. Vediamo di là. Siediti e mangia, oppure Marco, mio fedele secondo. Devo parlarti. Grazie, oh Caio Bonus. Bisogna strappare a quel testone del druido la ricetta della pozione. Con quella saremo invincibili. Andremo a Roma e prenderemo il posto di Giulio Cesare. Giulio Cesare? Proprio lui. Poi noi due formeremo un triunvirato. Tu aiutami e poi lo faccio da solo per triunvirato. Ti faccio mangiare dai leoni nel circo. Ti faccio. Io sarò imperatore. Interessanti queste beghe, ma io devo trovare il druido, mica giocare a James Bond. Forse è proprio in quella tenda che c'è il druido. Permettete, devo liberare Panoramix il druido. È un mio amico. Non farlo, Siri, è il gallo invincibile. Vado a chiamare il po'. E mi lasci solo. Oh, Asterix. Sono qua. Sei un po' trucco, Asterix. Ti sei venuto a cacciare proprio nella tana del lupo. Capo, capo! Tanto non possono far niente contro i miei poteri magici. Proprio così? Finché la tua magia funziona, ci divertiremo un po'. Capo, capo! Capo, capo! Caio Bonus. Che c'è? C'è una tenda nel gallo del druido, c'è una tenda nel gallo della tenda, c'è un gallo del druido nella tenda, c'è un gallo nella tenda del druido! Beh! Però non rinforzi. Sono delle trombe! Chiamate gli uomini a raccolta! Si arrende o no? Come mi pesa questa attesa? Ecco l'arma ai tuoi piedi, centurione. Come Vercingetorix gli fece con Cesare, io faccio con te. E voi? Siete diventati sordi? Ho detto che mi arrendo! E legatelo, figli di Elena! O vi darò in pasto ai leoni del circo! Ai leoni? Ai leoni del circo? Beh, che vuole? Thank you.
Che cosa è successo? Un gallo si è intrufolato nel campo. Accidenti. Ha fatto lo scherzo mentre me ne stavo dormendo. Chissà che risata. Ma non è corretto. Non proprio. Non hai voluto parlare, Bruido. Ma domani il tuo amico sarà più loquace quando lo tortureremo. Noi ce la ridiamo, ma speriamo che scherzino. In fondo sono buoni questi romani. Silenzio, viene qualcuno. Dai, io bonus e avevo la tutte e due. Pozione magica? Io? No. Te lo dico per l'ultima volta, druido. Dammi la ricetta o faccio torturare l'amico tuo. Io non temo la tortura. Ho piena fiducia nel coraggio del mio amico Asterix. Ah sì, e mo vediamo subito. Legate immediatamente quest'uomo a quel tavolo e chiamate subito il boia. Eccomi, signor. Sempre ai suoi servizi, signor. Chi che sei da torturare? Pietà, non ne posso più! Lasciatemi! Pietà! Non ne posso più! Lasciatemi! Pietà! Basta così per tutti più. I galli del pollaio! Queste grida mi spezzano il cuore! Avete vinto, dirò pietà. Tutto! Basta, pietà, poi! Pietà, non ne posso più! Ma non ho neanche scominciato! Pietà, non ne posso più! E allora, druido, adesso devi parlare. Andiamo a fare la ricetta della pozione. Farò la pozione sotto i tuoi occhi, ma mi occorrono delle erbe che si trovano solo nella foresta. Però i sepiachi sti galetti, eh? Avrai ciò che ti serve. Scorta del druido della foresta, mentre io darò l'altro in ostaggio. E te ritorno. Adesso vuole una pentola. E dai sta pentola. Dunque, un pizzico di sale, un'ombra di pepe, lasciar bollire. Sì, sì, ma più in fretta, sbrigati. Oh, manca qualcosa. Qualcosa di molto, molto importante. Cosa? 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 Delle fragole. Fragole? Ma stavi dicendo? Capisco che è una cosa difficile. Potremmo aspettare la prossima primavera. No, no! Si mandino messi in tutta la Gallia, l'Alemagna, l'impero! Voglio le fragole! Le fragole!
Anche le tue non sono malvagie, Panoramix. Facciamo le vacanze a spese di Cesare. Sono giorni ormai che quelli sono partiti e non torna più nessuno. Si stanno tornando, o Gaio Bonus? Ah, era ora! Ave, Gaio Bonus! Ave, ave, miei prodi! Allora, l'avete trovate? No, niente fragole. Manco un'altra canna, un milione. Chissà se Rumoletto li ha trovati. Sono qua, Gaio Bonus! Ho trovato le fragole, ma sono dovuto andare a Verona, nella serra di Castiglio, del Can Grande, che ha voluto tanto oro quanto pesa. Dammi! Stavolta, Rumoletto, non c'è più dubbio. Te manderò in permesso a Roma, così potrai andartene al circo. Viva i leoni del circo! Bruno! E te, fragole? Oh, e mo prepari subito la pozione magica, Come ti sembrano, Asterix? D'aspetto non sono molto belle. Mica male. Tutto sommato non erano poi niente, ma... Sì, sono proprio le fragole che cercavo. Adesso portatemene altre. Ora ne ho abbastanza! Questo è troppo pure per me! Via, calma, non piangere così. Adesso ti vado a preparare la pozione. Ma sì, ma sì. Si può benissimo fare senza fragole. Certo, sarebbe stata soffrita, L'unica differenza è che sarebbe venuta molto più dolce. Pronta, non resta che servirla calda. Dammi qua! E chi mi garantisce che non si tratta di veleno? Chi può garantirmelo? Se non ti fidi di noi due, posso berla per primo io, da? No! Ma che mai visto che la svegli al collo? Perché se la pozione è vera, ridiventi invincibile. O involontario. Oh, ma che siete sordi? Ho detto che voi un volontario! Ascoltami, Caio, piuttosto che rischiare la vita di un legionario romano, mi sembra più opportuno prendere la casa. Senti, Caio? Hai ragione! Pulino! Vieni qua! Sì, io? Allora, caro amico, va bene? No, da cane. Mi avevano detto che potevo vendere il carro e tornare con i buoi, ma nessuno lo vuole comprare. Tutto per colpa sua. Io non ci ho capito niente, ma non importa, ti offro da bere. Tua va, piazzaggia. No, il mio dottore non vuole. Bevi! Che avete da guardarmi così? Non avete per caso mai visto un mercante bere una zuppa? Adesso che hai bevuto, sei l'uomo più forte del mondo. Io? È uno scherzo, questo è uno scherzo. Adesso voglio bere. Picchia qualcuno. Ma io sono amico di tutti. Un volontario per beccarci una trambata. Thank you.
troppo più entusiasmo da parte vostra quando chiedo un volontario. Moi, mi sacrifico. Ottimo, è proprio una buona idea. Picchia. Che menalo. Allora, buonanotte. Pronto. Ragazzo. Meraviglioso! Stupendo! Oh, ha fatto male? È stato come beccarsi il cielo sulla testa. Bene, se non avete più bisogno di me, io me ne andrei. Non presemmo un po' potesse, ma son forte come un re. Ho bevuto la pozione e nessuna forte come me. Son più forte d'un leon che va a caccia a colazione. Son più forte d'un leon che va a caccia a colazione. Son pronto e molto compeso e son forte come un re. Ho bevuto la pozione e nessuno è forte come me. Son più forte di un leone che va a caccia a colazione. Son più forte di un leone che va a caccia a colazione. Son pronto, ma un po' fresco è la magica pozione. Avanti, venite tutti a bere il vitro magico. La Roma è aperta, mio caro amico Mark. Giorni di Cesare sono contati. E tu, Druido, adesso mi scriverai la ricetta di questa pozione. Stendiamo dai piedi questi due galletti, sarà una lezione per tutti. Lascia fare a me. Ah, adesso proviamo la nostra nuova forza. Proviamo con quel saggio. Che temo? Sono un superuomo! Che gran prodigio! Sì? Caio Bon! Non mi pare un prodigio alzare questa stecca. È vero. Pare di un gallo mai imbrogliato. Questa pozione non è magica, no? Sì, è magica. No! Caio Bono, perché diamo una tirata di pelo a questi galli? Penso a levare il tuo di pelo prima di venirmi davanti. Un buon legionario deve essere sempre ratato. È vero, ma un buon centurione deve dare l'esempio. Ma che succede? Guarda quelli! Che è sta roba, Druido dei miei? È una vecchissima ricetta per la crescita dei capelli, molto potente, che mi insegnò il mio caro Trisavo. Le vostre barbe e le vostre chiome cresceranno fluenti e morbide senza fermarsi mai. Io espello vivi! Datemi subito la contropozione! Non gridare, se tu ci ucciderai. Non potrà preparare la contropozione. Oggi siamo un po' stanchi e ci ritireremo sotto la nostra tenda, comprensibile. Aspettate! Aspettate! Non mi sembra il caso di inginocchiarsi, Caio Bono.
ti ho inciampato nella barba, brutto cretino! Balia di questi galli, dovrò trattare! Porca miseria! $3,405. Ma che culo? Abbiamo inventato un gioco. Chi vede per primo un barbuto guadagna 15 punti. Chi ha più punti vince. Tu mi spotti, galletto, ma io devo trattare con te. Basta che non spacchi il capello in quattro. Non voglio più sentire pronunciare la parola capello. Allora me ne faccio un po'. E tu, aspetta. D'accordo, ma tu non cercare il pelo nell'uovo. Parla, che adesso la faccenda comincia a diventare pelosa. Ok, mi dichiaro battuto. Dammi la contropozione e ve lascio liberi. E io in questo momento non ho nessuna voglia di lavorare. Ha le mani pelose. E talvolta ha i peli sulla lingua. Beh, andiamo, non ti innervosire, siamo d'accordo. Però dovrò ricominciare a cercare gli ingredienti nella foresta. Vi darò una scorta. Perché hai accettato così presto? Dovevi aspettare ancora. Sappi che gli effetti dell'azione capillare sono di breve durata. Vedi, domani non avranno più peli. E bisogna uscire di qui al più presto possibile. Appena libero dai peli io faccio vedere io a quei due. Non sanno chi è Caio Bonus. Non sanno come sono quando divento cattivo. Siamo pronti a scortarvi nella foresta per cercare gli ingredienti della contromozione. Ho un bel piano. Siamo prigionieri, ma pieni di idee, sa. Ma non vedi che mi cammini sui capelli? E tu perché li trascini per terra? Ui, sveglia, le nostre barbe saricciano. Credo che abbiamo preso tutto, non mi serve nient'altro. Andiamo. Eccoci di ritorno. Bene, mettetevi al lavoro. Uffa, e dopo sta navigata non mi faccio una contropozione, ma ma faccio doppia, ma faccio. Dove te ne vai? A vedervi preparare la contropozione. No, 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 puzza via, che ci occorre silenzio e calma. Dov'è la guardia? Che nessuno esca di qua! Così è fatta. Vedi Asterix, amico mio, e la pentola piccola ho preparato per te la pozione magica Superman. Perché ci vorrà tutta la tua forza per poter uscire di qui. In quella grande preparerò la finta contropozione per loro. Verdure, patate, un osso col midollo e un po' di sale. Tanto vale fare un bel brodino, tanto che ce la faranno sicuramente assaggiare. Che da forza è pronta. Avanti, bevine un bel sorso. Chiama gli altri adesso, amico mio. Dai, la soppa è cotta! Portate qui la marmitta! Ecco chi arriva! Oh.
assaggiati! Beh, buona, manca di sedano, ma non è male. Adesso tocca a voi, signore. E chi mi dice che sta schifezza non fa più crescere il pelo superfluo? O romano diffidente. Osserva i miei baffi e vedrai che sono fermi. Oh, è vero! Legioni, bevevo! Oh, il nonno, quell'uomo. Guarda! E mori galli! Ti voglio in pentola! Non so come farlo. Ti ho per la barbetta, ti ho per la barbetta! Ghiacciami, ghiacciami! Come ti permetti? Ah! Ah! Che sia meglio darci la gamba, Asterix. Lasciaci passare, abbiamo fretta. Dovrei passare sul mio corpo. Ma quanti sono? Siamo fregati. Hanno accerchiato tutto il campo. Stavolta sono arrivati i nostri, e non i nostri. Preparate l'olio e il rosmarino. Si faccia l'occhio pieno quei galletti. Ehi, Caio Bonus, ti vogliono subito nella tua tenda, subito. Subito? Sì, capo. Mantello! Allora vuoi dare a Cesare ciò che è di Cesare? Giulio Cesare! Certo! A che gioco giochi con i galli del villaggio ancora da conquistare? E inoltre vorrei sapere perché non hai schierato la guardia e non mi hai ricevuto come spetta a un imperatore. Beh, sai, ecco perché appunto... Siamo impegnati a lottare contro preponderanti forze nemiche. Contro i galli? E quanti sono? Due. Cleopatra, voglio vedere questi due guerrieri capaci di mettere in crisi un'intera guarnigione di legionari. Ah, e questi sarebbero i temibili guerrieri. Un druido e una mezza tanzetta. Caio Bonus voleva la ricetta della pozione Superman 007 per farvi i calzari, come si dice da noi, e prendere posto sul trono. Guarda, guarda. Beh, posso spiegare, Cesare? Non importa. Fatti la barba e parti con i tuoi legionari per la Mongolia inferiore. Ho detto inferiore, ci sono dei barbari da domare. Ma... è un equivoco! Va! Quanto a voi, in cambio del servizio che mi avete reso, vi faccio dono della libertà. Ma la partita con voi due è solo rinviata. Ci rivedremo! Tanti saluti a Cleopatra. Corpo una gallina, eccole qui! Festeggiamo il ritorno dei nostri amici che hanno riportato una nuova vittoria. Viva Bracanabra, il nostro capo! Viva Bracanabra, il nostro capo! Date inizio alle danze.
Così, sotto il cielo stellato e la luna piena, i Galli fecero festa ai loro eroi, che avevano battuto il nemico grazie alla magia e alla protezione degli dei. Verità vuole che si aggiunga una cosa. Quella fu l'ultima vittoria dei Galli, belli o brutti che fossero. Come attesta del resto il Debello Gallico, scritto da Cesare un bel pezzo prima di questa storia.